scusa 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 mela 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 matita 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 caldo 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 pasto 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 astuccio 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 medico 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 pane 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 assente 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 votazione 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 scusa scusa mela mela matita matita caldo pasto pasto astuccio astuccio medico medico pane pane assente assente votazione votazione coniglio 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 cibo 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 inviare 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 avigare inviare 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 a vomi a vomi vendere pepe autunno autunno pollo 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 coniglio coniglio cibo genitori genitori inviare inviare amore amore vivo vendere vendere pepe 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 autunno autunno pollo pollo volere volere volare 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 uovo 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 pagare pagare lavaggio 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 giù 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 manzo manzo dormire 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 uccidere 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 corso corpo corpo volere volere volare volare Volare. Uovo. Uovo. Pagare. Pagare. Lavaggio. Lavaggio. Giù. Giù. Manzo. Manzo. Dormire. Dormire. Uccidere. Uccidere. Corpo. Corpo. Ridere. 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 Arrivo. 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 Libro. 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 Pantaloni. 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 Gamba. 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 Vivere. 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 Sedersi. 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 Contro. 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 Speranza. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Ridere. Ridere. Arrivo. Arrivo. Libro. Libro. Pantaloni. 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 Gamba. Gamba. Vivere. Vivere. Sedersi. Sedersi. Contro. Contro. Speranza. Speranza. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Lezione. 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 Rana. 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 Bollire. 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 Mano. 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 Solo. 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 Nero. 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 Marmellata. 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 catturare pulito tutti e due lezione rana bollire bollire mano mano solo nero marmellata marmellata catturare catturare pulito pulito trova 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 godere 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 trasportare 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 riempire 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 debole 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 pazzo pazzo assetato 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 fabbrica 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 marmellata marmellata marmelle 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 Trova Trova Godere Godere Trasportare Trasportare Riempire Scrivonia Scrivonia Debole Debole Pazzo Pazzo Assetato Assetato Fabbrica Fabbrica Marrone Marrone Malato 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 Nonna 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 Partenzeriore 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 Amico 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 Ginocchio Ginocchio Studia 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 Finire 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 Indietro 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 Stomaco Stomaco Sedia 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 Malato Malato Nonna Nonna Parte inferiore Parte inferiore Amico Amico Ginocchio Ginocchio Studia Studia Finire Finire Indietro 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 Stomaco Stomaco Sedia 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 Animale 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 Mossa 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 Famiglia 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 aquilone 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 passaggio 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 contare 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 farfalla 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 riposo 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 elefante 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 modificare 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 animale animale Mossa Mossa Famiglia Famiglia Aquilone Aquilone Passaggio Passaggio Contare Contare Farfalla Farfalla Riposo Riposo Elefante Elefante Modificare Modificare Infermiera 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 Figare Infermiera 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 Ischeriamo Colore Leone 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 Corto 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 Sognare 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 Pregare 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 Provare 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 Romanzo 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 Infermiera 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 Colore Leone Leone Corto Corto Sognare Sognare Pregare Pregare Provare Provare Romanzo Romanzo Serpente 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 Disegnare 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 Padre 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 Notare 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 Affamato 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 Pregare Moneta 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 Pranzo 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 Molto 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 Cucinare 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 Zio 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 Serpente Serpente Disegnare Disegnare Padre Padre Notare Notare Affamato Affamato Moneta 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 Pranzo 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 Molto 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 Zio contribuire Prop goals SOLMANURA Zio Dipingere Memoria Memoria Aspro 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 Aspettare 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 Prendere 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 Vedere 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 Viaggio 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 Porta Pompiere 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 Torre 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 Dipingere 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 Memoria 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 Aspro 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 Islo Espere If Vedere Viaggio Viaggio Porta Porta Pompiere Pompiere Torre Torre Presente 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 Segreto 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 Il petto Il petto Il petto Delfino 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 Perdere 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 partire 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 muscolo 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 dare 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 punto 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 forte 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 presente presente segreto segreto il petto delfino delfino perdere perdere partire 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 muscolo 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 dare dare parere punto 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 forte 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 insieme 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 dado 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 capo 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 basso paura paura gli sport gli sport gli sport viso viso buco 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 contanti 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 insieme insieme dado dado capo capo pieno pieno basso basso paura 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 gli sport gli sport viso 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 buco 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 contanti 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 poliziotto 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 programma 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 piede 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 parola insegnare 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 cappello cappello cena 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 chiedere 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 hanadra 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 poliziotto poliziotto programma programma grande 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 piede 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 ciotola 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 insegnare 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 cappello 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 cena cena chiedere chiedere latte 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 turno interruttore interruttore difficile tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico capire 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 lavoro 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 colla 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 cantare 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 protesta marino matare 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 marino matare Turno Interruttore Interruttore Difficile Difficile Tempo meteorologico Tempo meteorologico Capire Capire Lavoro Lavoro Colla Colla Cantare Cantare Zia Zia Uso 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 Pesce Colpire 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 Uso Gesso Femmina Gesso In giro In giro In fornare In fornare In fornare In fornare Tirare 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 Danza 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 Maiale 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 Uso Uso Pesce Pesce Colpire Colpire Gesso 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 Femmina Femmina In giro In giro In fornare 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 Maiale Maiale Zucchero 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 Camicia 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 Sangue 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 Quattata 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 Valle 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 Grido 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 A Buon Mercato A Buon Mercato Grido Aiuto Lungo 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 Roac Base Quattro Quattro Lungo Bulle Valle Grido Grido A buon mercato A buon mercato Posta Posta Aiuto Lungo Dolce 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 Penne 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 Veloce Veloce Vecchio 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 Orgoglio Orgoglio Aluno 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 Presto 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 Immagine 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 Palcoscenico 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 Volpe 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 Dolce dolce pelle pelle veloce veloce vecchio vecchio orgoglio orgoglio alluno alluno presto presto immagine immagine palcoscenico palcoscenico volpe volpe coraggioso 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 imparare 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito spazzola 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 Spazzola. Gioia. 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 Messaggio. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Acquistare. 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 Dente. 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 Abbagliare. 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 Coraggioso. Coraggioso. Imparare. Imparare. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Spazzola. Spazzola. Prendere in prestito. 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 Acquistare Dente Dente Abbaiare Abbaiare Topo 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 Guidare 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 Calzini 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 Dispessore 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 Bere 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 Conoscere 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 Acqua acqua ponte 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 appena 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 righello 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 topo topo guidare guidare calzini calzini dispessore dispessore bere bere conoscere conoscere acqua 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 ponte ponte appena appena righello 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 tesoro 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 presto indossare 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 aereo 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 costa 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 aereo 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 pisello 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 scarpe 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 tesoro tesoro presto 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 indossare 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 aereo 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 costa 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 cavallo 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 dire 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 aereo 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 palestra sporco sporco figlio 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 esame esame coltello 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 gomito gomito raccontare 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 arretrato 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 gatto gatto piatto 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 palestra palestra sporco sporco figlio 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 esame esame Tigers coltelle coltello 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 una gomita ничего qualità Raccontare Arretrato Gatto Piatto Zanzara Zanzara Braccio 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 Viola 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 Piangere Piangere Cane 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 Osso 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 Dai un'occhiata Riso Riso Forbici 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 Guarda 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 Zanzara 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 Braccia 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 Cane. Osso. Osso. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Riso. Riso. Forbici. Forbici. Guarda. Guarda. Seguire. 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 Umano. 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 Nonno. Aquila. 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 Magro. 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 Verdura. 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 Passo. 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 Nuvoloso. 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 Formica. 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 Di. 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 di di seguire seguire umano umano nonno nonno aquila aquila magro magro verdura verdura passo passo nuvoloso nuvoloso formica formica di di giacca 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 giocare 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 aula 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 chiamata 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 cucina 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 ancora costoso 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 figlia figlia parimento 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 giacca значai giacca giacca menzogna giacca menzogna giocare giacca 3 Aula Chiamata Cucina Ancora Costoso Figlia Pavimento Prima colazione Prima colazione Prima colazione Parlare Parlare Grigio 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 Bene Bene Adesso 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 Scrivi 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 Giallo Caccia Caccia Dentista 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 dopo prima colazione parlare grigio grigio bene bene adesso adesso scrivi scrivi giallo giallo caccia caccia dentista dentista dopo dopo su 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 Fiore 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 Vittoria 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 Facile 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 Gonna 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 Orecchio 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 Nipote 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 Mettere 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 Lento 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 Barbiere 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 Su Su Fiore Fiore Vittoria Vittoria Facile Facile Gonna Gonna Orecchio Orecchio Nipote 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 Mettere Mettere Lento Lento Barbiere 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 Bagnato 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 Blu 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 Alto Alto Ascolta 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 Flomà Flom� Flom لا Flom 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 spingere ufficiale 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 capra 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 maiale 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 cravatta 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 bagnato bagnato blu blu alto alto ascolta ascolta foresta foresta spingere spingere ufficiale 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 capra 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 maiale maiale cravatta cravatta mani didn't se slash forchetta fumo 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 bicicletta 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 bella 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 avere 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 orologio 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 abiti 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 asciutto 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 fresco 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 madre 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 forchetta forchetta riesco fiuma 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 ciuma ciuma e i metodi Bella Bella Avere Avere Orologio Orologio Abiti Asciutto Asciutto Fresco Fresco Amaro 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 Piace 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 Trigione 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 Insegnante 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 Orso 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 Arrendere Arrendere Orso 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 Piccolo Mucca Mucca Bocca Bocca Lieto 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 Nel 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 Amaro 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 Piace Piace Insegnante Prigione Trigione Insegnante Trigione Insegnante Insegnante Orso Orso Ascendere rendere piccolo piccolo bocca bocca lieto lieto nel nel dietro a dietro a dietro a dietro a preoccupazione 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 grazie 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 conservare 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 attraverso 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 Collo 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 Mostrare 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 Calcio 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 Crescere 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 Guardia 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 Dietro a Dietro a Preoccupazione Preoccupazione Grazie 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 Conservare Conservare Attraverso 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 Collo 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 Mostrare Mostrare Calcio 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 Crescere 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 Guardia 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 Lode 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 bisogno bisogno dito del piede dito del piede selvaggio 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 tritare tritare ottenere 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 verde chiaro chiaro occhio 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 brutto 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 lode lode bisogno bisogno dito del piede dito del piede selvaggio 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 tritare tritare ottenere ottenere verde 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 chiaro chiaro occhio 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 brutto brutto caramella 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 giovane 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 TAGLIO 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 VENIRE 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 DITO SANDWICH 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 TERQUINO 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 SPOSARE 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 ENORME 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 CARAMELLA CARAMELLA GIOVANE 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 TAGLIO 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 VENIRE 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 DITO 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 SANDWICH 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 TAGLIO TAGLIO TACQUINO SPOSARE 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 ENORME ENORME PRIMA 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 SQUILLARE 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 Spiacente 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 Tartaruga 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 Orompere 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 Visita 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 Saltare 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 Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Male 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 sopra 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 prima prima squillare squillare spiacente spiacente tartaruga tartaruga rompere rompere visita saltare saltare gomma per cancellare gomma per cancellare male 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 sopra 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 destra odiare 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 povero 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 ventoso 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 vento restare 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 mangiare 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 fortuna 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 il giro il giro il giro il giro destra odiare odiare povero povero ventoso ventoso freddo freddo restare restare bomba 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 mangiare mangiare fortuna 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 il giro il giro invitare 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 soffio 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 copia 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 pollice pollice correre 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 naso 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 risposta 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 borsa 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 giardino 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 leggere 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 invitare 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 soffio soffio coppia coppia pollice pollice correre correre naso naso risposta risposta borsa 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 giardino giardino leggere leggere muta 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 raccogliere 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 triste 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 serratura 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 eroe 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 pensare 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 friggere friggere ero Friggere Spalla Spalla Morire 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 Mucca Raccogliere Raccogliere Punto Punto Triste Triste Serratura Serratura Eroe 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 Pensare Pensare Friggere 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 Spalla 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 Morire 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 Morire